workshop obtained, cos'è? mamma mia che schifo, già lo vedo, perfetto cioè devo pure colorare gli angoli, oddio l'angolo potrei fargli un altro colore ancora sì sì adesso gli rifaccio gli angoli, gli faccio un altro colore mazza che schifo sento il bambino di merda, dov'è? pezzo di merda ancora? vedo eh, bastardo finito bastardo di un bambino non rimane, guarda, non rimane grazie pinko pallo insufficient funds, finiti i soldi? cazzo finiti i soldi quasi no non stavo cercando di buttarla nel video, non ce l'ho semplicemente voglia eh madonna questo ciccio è muscolosissimo non so se è malaticcio, cioè, è forca troia però eh, un attimo, oppure tu che ha un carmico ecco chanze qui faccio i pit stop mica da ridere, eh? chumaka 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 Buongiorno Vabbè ma quante cazzo di ruote vogliono cambiare questi E non ce le ho tutte tra l'altro Se non ne ho fisicamente abbastanza Ne vuoi cambiare presto strozzo Ti avvisano se ti derubano Perché l'ho lasciato aperto Questa proprio, non lo so, guida malissimo Cioè odiata dal mondo intero Con tutto il casino che gli hanno fatto Gli hanno bucato tre ruote E ha ruminato la portiera Beh, riuscirà a pulire tutto Aspetta Edo, guarda questo Mi è suonato? Lanci via i clienti Ma li lancio via dopo che hanno già comprato E se ne stanno andando Eh, scusami Ok Aspetta, aspetta Questa si suona perché deve passare Però io posso fare così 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 lo supera E non ha più questo problema, no? Non tornerà mai più quello Se guarda un po' troppo nelle palle degli occhi Mica Cosa vuoi? Non c'è il tavacco che ti piace? Eh, non c'è la Pepsi Eh, sì Che peccato, eh Zocco Cos'è successo? Ah, è il level up Ok Dust Bowl Tutto distrutto Ah, devo far due giri Contro comunque questi qua Vabbè Ah, è sinistro Non passo a destra Però Ora, te ne vai? Grazie Tutti comprono le sigarette basse adesso Il tabacco, quello che è Come fanno tutti a bucare così tanto le ruote? Vi è diventato sto schifo Che la gente lascia Ma perché non si puliscono le scarpe Appena di entrare? Guarda Che schifo Oh Maledetti Bastardi Proprio zero rispetto Mamma mia Devo insegnare come Come la zio ha fatto con me Eh, non ce le ho quattro ruote Ne ho due Posso mandarla via Senza ripararla tutta? Questa pazza mi chiede quattro ruote Cioè, come cazzo fai a bucarle tutte e quattro? Devi essere veramente scarso Porca puttana Sei passato sul filo spinato Quello dei poliziotti Per bucarle tutte e quattro Ma questo ha Ha comprato una bottiglia E letteralmente l'ha comprata La bevuta E l'ha buttata per terra Ma Ma si può? Tu devi sporcare Qui hanno lasciato una sigaretta Piazza di mer Oh E' ancora qui questa Minchia Come girano veloce Ste ruote Oh C'è qualcosa con gli ufo? Sul serio? Cos'è sto rumore? Cos'è successo? Ha fatti chiudere il portone Prego Almeno fai scorrere il traffico E' proprio quello E' proprio quello Puno No Niente Sono andato Aspetta posso ritrovarci? No Sì Ha rimbalzato Ma poi il bambino No? Che arriva da Dove arriva? Ah lì c'è una macchina Nel capovato Ma da dove arriva Il bambino? Scusate Non c'è Oh Si butta dall'aereo Fa paracadute Ehi no Non mi devi portare No no Niente Mi porti in giro? No Aiuto Cosa è successo? Via Vieni dentro anche tu Dai Vieni a fare un po' di A farti riparare l'auto No Allora esci Per favore esci Esci? Vieni questi? No Non si può No Solo se hai in movimento La prendo il volo eh No Via E' il bustotto Ah ho fatto la popolarità al 4 Nel frattempo Cioè ho finito il 3 Ma ho già la popolarità al 4 Carino che me li insegna così Rivisitata tipo Oh no Ma è l'alieno? Ma sono alieni ACHF Garocco Ergo No E' Ma sono soli Non Una Ma è l'alieno? Non Non Ma è l'alieno? Ma è l'alieno? non ho parole letteralmente non ho parole per descrivere questa scena ero speechless, davvero ma sono vestiti da alieni non sono veri alieni questi sono drogati comunque probabilmente si muovono sono micidiali questi tipi partibus employee trailer ah praticamente gli compro pure il coso da dove vivere è un po' scam fueling salary safe cleaning questo costa meno in tutto dovrei dire ma non dirò niente visto che l'ho costruito eccolo lì qui c'è ancora una macchina mi sta suonando ma cazzo di per me strozza ti metto guarda le porto sfiga non si sposerà mai non si sposerà mai vai levantati su si ma gli scaldi voglio fare io così faccio la combo mi diverto eh dov'è il mio employee scusa dovresti essere qui a fare il tuo lavoro tizio dove sei oh madonna di ti prego vai a pulire vai ok da qui ce la fai ad arrivarci infatti sei pure cagato nelle mutande allora lo sei cagato ad ossa lo vedi ma anche i cappelli guardate c'ha una punta in testa sembra poi ti avvicini e il cappello torna normale sdi tipo il cappello con la punta di dei di quelli ignoranti non mi ricordo come si chiamano la mia combo l'ho sprecata l'ho bussata nel cesso ma gli posso pagare 200 dollari beh 200 dollari in anticipo in pratica per fare il suo lavoro così magari lo fa meglio non bloccare quello che mi porta la benzina posso farlo a lui? io posso potrei farlo anche a lui allora non avete imparato che suonandomi contro non vi aiuta? ciao ma capisco che la gente mi guarda e fa luce cioè ma... come cazzo ti permette? ma chi sei? forse devo andare a sbaggare quello perché sennò mi sa che non mi arriva più il cotone a benzina andate un attimo è stata una buona idea mi sa no c'è il bambino lo sento ridere dov'è il bambino? figlio di puttana vieni qua non c'ho la spazzatura da darti vieni qua bastardo via ammazzo santo cielo muori? stai andando? ok usi il tuo teammate ah scusa aspetta l'ho visto adesso c'è il serpente ok guarda il serpente più forte del mondo vieni qua bastardo dov'è? è sparito? provo io lo sapevo ok si è sbaggato da solo sto giro come non c'è fuel di nuovo? l'ho appena comprato ma secondo me questo non sta facendo bene il suo lavoro mi sa che sta dando più carburante di quello che ne richiedono le macchine ho questo presentimento cazzo c'hanno delle banane ti prego ma c'era un pesce ho letteralmente raccolto un pesce ma ma buona raga non ho capito dai bravo allora smette di suonarmi il primo che suona lo butto bastardi qualcun altro? no? ok ma lo sto pagando per non fare niente comunque vai a fare qualcosa maledetta e come minimo adesso guarda fueling dice no? adesso io vado in giro sono sicuro di trovarlo ecco lo sapevo guardalo guarda che pastardo pezzo di merda sei veramente inutile vai a pulire la stazione mamma mia una cosa non ti posso far fare smette di assumere di incompetenti l'ho sentito sei un poliziotto? non mi fai un cazzo madonna un po' forte questo ma stai guardando? la stai... ma come it's horrible? ma sei incapace una cosa devi fare dimmi se sei contento lo vedi? l'ha fatto bene il suo lavoro? dimmi l'ha fatto bene? l'ha fatto ok? parlami dimmi qualcosa per favore vai oh oh what the fuck? oh fine ho vieni niente non ce la fai non ce la fa ti prego Di cappato Non sei a O le costruzioni Perché il cretino si bug Mi ha fatto il gesto dell'ombrello Ma Pezzo di merda Ti picchio Guardalo Guarda come fa il gesto A stardo Come ti permette Bastardo Venga signora un pesce Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti